Amici, buonasera. Sta calando veramente la sera, si sentono gli ultimi canti dei vari uccelletti. Voglio mostrarvi uno dei miei angoli preferiti. È piuttosto ben attrezzato, ci sono delle panchine. Non c'è molto rispetto, devo dire, da parte dei fruitori, come si dice, perché in terra ho raccattato un mezzo sacchetto di cartacce, tra l'altro. Sono panchine dove si può tranquillamente mangiare. Fortunatamente non ci sono delle griglie, perché qua darebbero fuoco a tutto. Voglio farvi vedere una particolarità, una peculiarità di questo posto. Quella è una fonte, sì, è nel bosco, una fonte caratteristica fatta dalla Guardia Forestale in legno. Serve, molto utile, perché da qui partono molte direzioni, molti percorsi per alta montagna e quindi è necessario avere l'acqua. Guardate un po', guarda bellina. Qui si diramano sentieri che vanno un po' da tutte le parti. E un'altra cosa che vi voglio far notare, questo è l'inizio, da qui si va al Lago Nero, da qui si va sulle creste dell'Appennino, in poche parole, con percorrenze varie a seconda di dove si vuole andare e delle possibilità che ognuno di noi ha. Guardate la presuntuosità di questo sentiero. Sì, avete letto bene. Viale Regina Elena. Per corroborare quanto vi ho detto prima, che è una zona di partenza, vi faccio vedere una parte degli itinerari possibili. Da qui si va alle Regine, che è vicinissimo, Ponte alle Lime altrettanto vicinissimo, la Selletta un po' meno vicino, l'Abetone, e poi ci sono dei percorsi che non vengono indicati. Lago Nero, che è per addetti ai lavori, insomma, diciamo, no? Questi sono percorsi, diciamo, un po' infantili da ragazzetti, evitare di passare per la strada per arrivare nei posti, nelle località qui intorno. Abbiamo, ripeto, Viale Regina Elena. È un posto che comunque io apprezzo sempre, è molto carino, tranquillo, se uno vuole fare una passeggiata da qui si arriva all'Abetone, via Bosco. Per strada ci sono all'incirca 4 chilometri, attraverso il bosco ce ne sono 6-7, ma non si respirano i gas di scarico e si vede qualcosa di istruttivo. Arrivederci.